Who is like unto thee? Il mio canale, tutti a posto, tutti bene? Sì, lo so, sì, tutti a posto. Anzi, anche se così, tutti a posto. Dio dia aiuto a tutti voi, in nome di Gesù Cristo, amen. Benvenuto nel mio canale. Amen. Grazie per tutti voi, guarda il mio canale. Dio benedica tutti voi. Speriamo voi capite tutte cose di Dio, voi deve metterle in pratica anche. Non solo ascolta, voi deve mettere in pratica. Vedi a Gesù deve aiutare te. Amen. Allora andiamo a pregare, prima di tutto andiamo a pregare, noi sempre preghiamo qui. Oh Dio, grazie perché tu sei il nostro sostegno, tu sei il nostro papà, tu sei il nostro Dio, tu sei il nostro papà, tu sempre dai a noi gioia e pace. Tu sei nostra pace. Tu sempre dai a noi pace. Dio onnipotente, noi dici grazie perché non c'è nessuno come te. Non c'è nessuno come te. Tu sempre aiuta noi. Grazie perché noi siamo qui adesso per ascoltare la tua parola. Non nostra parola, non nostra parola, per tua parola, Dio, aiuta noi, anche perdona noi, dove noi è stato peccato, aiuta noi, perdona noi in nome di Gesù Cristo. Oh Dio, noi preghiamo, noi leggiamo la tua parola, aiuta noi per capire che cosa noi sta dicendo, che cosa noi sta leggendo, in nome di Gesù Cristo. Amen. Amen, perché noi siamo qua non per nostra forza, per con tuo spirito, Signore. Dio onnipotente, tu sei il nostro sostegno, tu sei il nostro Dio. Noi credo di te. Grazie per aiutare noi, grazie per dare noi forza per va avanti. Anche se è così, tu sei lì per noi. Quando gente, qualcuno sa che noi dice noi ami, è abbandonato noi, tu non hai abbandonato noi mai, tu sempre con noi. Grazie Signore, grazie Dio, perché tu sei nostro papà, tu sei nostro Dio, in nome di Gesù Cristo. Amen. Oh Dio, aiuta noi in questa vita qui, noi camminiamo, aiuta noi. Amen. E parola di uomini non butta noi giù, mai, perché tu sei nostro sostegno, tu sei nostra forza, in nome di Gesù Cristo. Amen. Allora, oggi noi stiamo leggendo il libro di Luca, noi vai là, l'Evangelo di Luca, che ascolta la parola di Dio, che cosa Dio sta dicendo con noi, perché tanta gente pensa, loro prega, Dio non ascolta, invece Lui ascolta, sempre ascolta noi. Lui non è Dio così, no, lui lo sa che cosa è dentro di noi, perché lui guarda in dentro di noi, lui conosce noi in fascia, perché lui creare noi, in dentro di noi Dio vede. Nessuno ha visto, nessuno riesce a vedere che cosa è dentro di prossimo, solo Dio lo sa che cosa è dentro di noi, per quello lui è onnipotente, omnipotente. Amen. Se tu non dici qualcuno che cosa è dentro di te, le persone lì non riescono a capire che cosa è dentro di te. No. Per quello Satana sono confuso. E lui non lo so, Dio sono Dio. Amen. Perché gente pensi qualcosa, non è quello. Tu pensi qualcosa di quelle persone lì, non è quello. Perché tu non conosci quelle persone lì, anche tu non conosci che cosa è dentro di quelle persone lì. Amen. E solo Dio conosce che cosa è dentro qualcuno. E là solo lui tu si può pregare, perché lui conosce e lui lo sa come si fa per debolire quelle persone lì. Chi è cercato ferma tu male, Dio lo sa, per quello tu devi stare. Tu devi, prega per Dio, aiuto, dire a Dio per aiuto te. E lui aiuta per combattere. Amen.
tutte quelle cose tu ce l'hai, anche se tu non stai bene, o comunque che cosa, sono Dio tu devi vai là, vai a dire Dio, tutto. Lui ascolta la tua preghiera, per fare tua mano pulito, lascia tua mano pulito, tu non devi fare altre persone male, tu non devi parlare male di altre persone, amen, amen. Tu non devi fare qualcosa, tu lo sai, Dio non lo vuole, anche tu da solo, tu lo sai, questo qualcosa non va bene, tu continui in male lì. Chiede per aiuto a te, per uscire di lì, prima tu vieni da Dio. Se tu stai ascoltando, stavo dando io adesso, credo di Gesù Cristo. Amen. Lui è venuto per fare noi vedere strada giusta, non strada sbagliata. Lui conosce, lui creare noi, Dio creare noi per conoscere Lui, perché Lui è il nostro creatore, per conoscere Lui, per credere di Lui. Amen, amen, per prega, per chiamare a Lui, per invocare il suo nome, anche per stare con Lui per sempre. Quando Lui viene per giudicare il mondo, Lui giudica i vivi e i morti. E quello che si chiama lui, oh Dio omnipotente. Lui sono omnipotente, anche omnipresente. Se tu lascia lui viene, lui è presente in tua vita. Lui non c'ha Santana, confessa il tuo peccato e lascia Dio vieni dentro di te. Lascia il Spirito di Dio vieni di te. Perché strada di Santa per fare male. Affina se tu devi pagare per tutte cose. Nessuno deve pagare per te, no, se tu devi pagare, perché Dio è la Dio creare tutte cose, tutte persone, e quello lui sono il nostro papà. Cambia tua vita, cambia tuo pensiero, cambia tuo bugiardo, conta bugia, cambia tuo demonic, satanic pensiero. Tu pensi di altre persone. Cambia tua vita. Perché non ce l'ha niente dentro di lì. Tua anima, tu non contenti tua anima. Tu contenti solo per contenti tuo cane e basta. Contenti tuo cane, tua anima è lontana. Sta confondo, confesso e credo di Dio. Amen, amen. Allora, cosa noi ce l'ha oggi? Noi sta parlando di Dio, che Dio sta dicendo, lui sono Dio di giudici. Dio non Dio onnipotente, si può. Lui rende, chi sta facendo tu male o tu ce l'ha qua, e comunque cosa, sono lui riesco a venire, intervenire. Non anche giudici, tu vedi in faccia a faccia. Quello lì ce l'ha limiti. Perché loro non riescono a vedere tutti. Anche se c'è la tecnologia, c'è la camera, c'è la tutte cose, non riesco a vedere. E sono Dio vede tutti. Che cosa è dentro il cuore, che cosa quello persona in futuro, adesso tutti, e sono lui, allora sono lui, si può chiamare, sono lui, lo so, che cosa è. Perché lui sono Dio la verità. Dio da verità, sono lui. Amen, amen. Non pensi lui non ascolta, lui ascolta la tua preghiera. Non devi se non ascolta, io già prega, non ascolta. No. Tu stai sbagliando così. Credo di Dio, onnipotente, creatore di cielo e terra. Sono lui creare tutti. E lui sono onnipotente. Lui sono giudice. E lui, quando lui sta giudicando tutti, nessuno riesce a dire no, non ce l'ha soldi per dargli, per cambiare parola, no. So parola unico. Amen, amen. Allora, per quello tu credo di... Allora, vediamo, ascolta che cosa Dio sta dicendo con noi. Noi sta leggendo il Vangelo di Luca, pagina 18, versi 1. Io se cominciare non sta leggendo. Capito?
Amen. Se tu non c'è la Bibbia, si può vai a prendere la Bibbia sul guarda il telefonino. È meglio tu guarda la Bibbia, è meglio tu leggi la Bibbia per capire bene, perché senza la Bibbia tu non riesci a capire niente. Tu leggi la Bibbia, anche se tu stai leggendo, tu non capisci, chiede Dio per aiuto te, perché il suo spirito è lì per aiuto te. Allora, sì, io sto dicendo con te perché lo Spirito di Santo, aiutami. Che è lo Spirito di Santo per aiuto te. Amen, amen, amen. E diamo legge. Amen. Dio con noi in nome di Gesù Cristo. Amen. Allora ti legge. Proposo loro ancora questa parabola per mostrare che dovevano pregare sempre e non stancarsi. In una città vi era un giudice che non temeva Dio e non aveva rispetto per nessuno. E in quella città viveva una vedova, la quale, benché io non temo Dio e non abbiamo rispetto per nessuno, più perché questa vedova continua a importunarmi, le renderò giustizia, perché venendo a insistere non finisca non finisca per rompermi. La stessa, lui adesso lui è già stanca. Si vede che cosa lei sta rendendo se stessa, lei finisco per rompermi. Oh, gente, guarda, è meglio qualcuno di fare buono. Fai altre persone, fai buono per altre persone, tuo prossimo. Troppo duro, è così. Un giorno e rompo. Amen, amen. Allora andiamo a ascoltare che cosa Dio sta dicendo. Lui deve fare giustizia per questo giorno. Affina, lui deve fare. Perché lei continua, vieni da lui, se alla fine lei rompo lui. Amen, amen. Pensa un po'. Se tu sei questa persona qui, tu sei questo come questa donna, questa vedova qui, questa donna qui, sempre prega con Dio, pensi chi è noi chiama papà, pensi che cosa lui deve fare, e diamo legge, amen, amen, amen. Il Signore disse, ascoltate quelle che dice il giudice in gesto Dio non renderà dunque giustizia a suoi eletti che giorno e notte gridano a lui tenderà loro conforti. Io vi dico che renderà giustizia con potenza, ma quando il figlio di uomo verrà, trovare
ha la fede sulla terra, sta chiedendo se lui viene, vede se chi è fede da lui in terra, è quello noi devi pregare sempre. Non devi stancarsi, solo noi stanca, Dio non stanca. Amen. Amen. Dio non stanca per noi. Noi devi sempre pregare. Perché c'è nessuno come Dio onnipotente. Credo di Lui. Ascolta Lui. Lui parla. Ti vede Dio. Pensa un po'. Chi sta gridando di giorno e di notte per Lui? Per rendere giustizia. E chi fa i suoi figli male? Se fai loro, cerca per fare loro male. O comunque qualcosa. Anche se quello persona non sta bene, sta passando periodo brutto. Beh, sua fede è per Dio. Non sono per rendere giustizia. Fede, credo di Lui. Noi dobbiamo cercare per credo di Dio. Perché senza Dio noi non riesco a fare niente. Senza Dio noi non è che riesco a pensi qualcosa di giusto. Perché se tu non credi di Dio, non riesco a pensare qualcosa bene, tutti qualcosa accumula e qualcosa di male in quella persona è cervello. E se se tu parla di Dio, tu c'è la fede di Dio onnipotente, tu prega da Lui ascolta, Lui viene. Dio sta dicendo, è la verità, anche io sono un testimone qua per dire voi è così. È così. Lui risponde velocemente. Perché Lui lo sa che cosa è sofferenza. Lui lo sa che cosa è male. Tutti è in crucifì. Credo di Dio. Prega e non devi stancare. Non vai da uomini come te per stare cercando tua mani o stai usando un'altra cosa, no. Fai qualcosa per il tuo cuore, per pace. Amen, amen. Oh Dio, grazie per la tua parola, noi abbiamo ascoltato parola, noi credo di te, perché tu sei nostro papà, tu sei nostro sostegno, tu sei nostro aiuto. Tu ascolta noi, a nostra preghiera, e tu rispondi velocemente. Grazie per tutti, tu hai già fatto per noi. Grazie per la nostra vita. Questa vita che tu hai dato a noi, grazie, oh Dio, perché senza di te noi non vieni inesistente. Grazie. E chi ha detto di no, oh Dio, chiama loro per chiedere perché. In nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the grace of our Lord Jesus Christ, love of God, the fellowship of the Holy Spirit, rest about us now forevermore. Surely God, goodness and mercy shall follow us all the days of our life, shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Con questo mi concludo. Lo Spirito Santo rimasto per voi in ogni giorno di vostra vita per sempre. In nome di Gesù Cristo. Dio benedica a tutti voi. In nome di Gesù Cristo. Ci vediamo un'altra volta. Ciao, ciao, ciao. Ciao.